Non dimenticheremo mai l'indelebile vergogna causata al paese dalla disfatta di Caporetto. Oggi possiamo lenire quel dolore, riconquistando le terre cadute sotto il gioco degli invasori asburgici. Prega per me, mamma. Prega per il Regno d'Italia. Prega per il Regno d'Italia. Trois objectifs. Tout d'abord, prendre l'église Saint-Roch, la Chiesa di San Rocco. Ensuite, contrôler la vallée di Seren. La Chiesa di San Rocco. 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 La Chiesa di San Rocco.